Buongiorno, sono Alessandro e sono qui oggi per presentarvi il Repair Café di Ispra, dalla nota associazione olandese del Repair Café, che è diffusa in tutta Europa. 3 anni fa abbiamo aperto la sede di Ispra del Repair Café e ci sono dei volontari che ci aiutano e riparano componenti elettroniche, macchinette del caffè, aspirapolveri, tutte queste cose qua. Poi ci sono anche delle ragazze che ci aiutano con i vestiti, c'è lo scambio dei vestiti e ci sono anche delle ragazze che cuciono con le macchine da cucire e riparano anche i vestiti. C'è anche un ragazzo che ripara le biciclette. E niente, siamo qui a Ispra nella vecchia stazione, una domenica al mese, potete trovare il calendario nelle nostre piattaforme, vi aspettiamo, potete venire per aiutarci a riparare, potete venire a portare qualcosa da riparare, oppure potete anche venire semplicemente a prendere un caffè e mangiare una fetta di torta e vi aspettiamo una domenica al mese. Grazie. Hello, so I'm Will. This is the Repair Café in Ispra. A Repair Café is a place where you can take broken items and get them fixed by volunteers. So our Repair Café was set up about 2 to 3 years ago here in Ispra at the station, and we're a small group of volunteers who fix electrical items like hoovers, hi-fis, TVs, small electrical things. And then we have some people that will fix clothes as well, that do sewing. And we also have a clothes exchange as well, where you can bring your old clothes and pick up other clothes completely for free. And we welcome anyone that wants to come down with their broken items. We also welcome anyone who would like to participate as a volunteer. And if you just want to come down and see what's going on, have a coffee, have a piece of cake, we'd love to come and see you. So that's it. Please come along.